Il dialetto rovese invece ci scrive e ci leggerà Vincenzo Mastropiero. La poesia di Mastropiero è una lunga riflessione sul tempo, sul rapporto col tempo, è un rapporto dialettico delle cose e degli uomini con il tempo. Tutto è filtrato alla luce e la riflessione è vista alla luce del tempo. È ovviamente un tempo atmosferico, è un tempo filosofico, ma è anche un tempo della poesia, è un tempo soprattutto della musica. Mastropiero è musicista, quindi i tempi musicali ritornano spesso nella sua poesia, ritornano scandendo esattamente il ritmo del testo, come istanza ritmologica del testo. Poi è un poeta, le poesie che hai proposto sono nuove, generalmente è un poeta che stupisce molto, a tratti surreale, colpisce molto per certe clausole fulminanti, per certe trovate anche ironiche con cui chiude le sue poesie, però lo ascoltiamo. No, l'ultima cosa la dico su queste nuove poesie, La tartaruga, che mi ha colpito molto perché ho pensato alla poesia ma ho pensato anche al poeta, no? Un po' anfibio, no? Che si nasconde, no? Con la testa nel guscio, sì, brava, chi l'ha detto? Nel carapace, non mi veniva. Si nasconde e poi riappare, scompare e riappare, respira e ritorna dentro, osserva, studia e decide. Sì, queste sono tre poesie inedite che hanno lo stesso registro più o meno, proprio di osservazione rispetto ad un aforisma che le apre, un aforisma dedicato alla migrazione del nostro tempo. Amor e umor per ci mor in d'amor. Rallarm de namam, mboan la peccota du mon e plezen totre stroden zevot. Rallarm de namam, studen l'arsiore de l'alian e abbavriascene tutta la figlia sperdiuta. Rallarme de na mamma, s'assugne preme de chiange e cementano gli occhi col sale bagnato. La tartaruga. Oggi so fatto come la tartaruga. So prevot a sto soat, so tater, o fred e corgiust e senza pagior, me so arravecchiot cu la manda nero. Spariasci, putim cangevoli, peppo abbaviasci e sparasci a red, lind, lind, come vol la landiazza, lind. Lind, come vol u fiot. So a chiot, no chiumere del roab, sa per gradre d'una chiesi. No povera dit, ca vai mort. Non sa pai mangè, non sa pai manghid. Non sa mai nessuno. Era un chiumere di roba zazzaus che fatai come fate la gente che aveva in dalla chiesa senza preghiera.